Siamo sul retro della chiesa San Claudio, a pochi chilometri da Macerata, nelle Marche, in Italia. Questa chiesa potrebbe essere la chiesa palatina dell'imperatore franco Carlo Magno. Sono Elisabeth de Moreau d'Andois. Sono una nobile franca. Mio bisnonno era ministro, mio nonno generale, mio padre era avvocato e sindaco del nostro paese. Io non l'ho mai conosciuto perché era nella resistenza contro l'invasione tedesca in Belgio durante l'ultima guerra mondiale e sfortunatamente è stato ammazzato. Dunque non l'ho mai conosciuto. Si parla di mio padre in vari libri scritti in francese. Discendiamo dall'imperatore Carlo Magno e lo posso dimostrare perché ho l'albero genealogico della mia famiglia che si trova sul sito internet elisabethdemoreau.it.wordpress.com. Word come parola, non come world, mondo. Ci sono molti discendenti di Carlo Magno perché aveva almeno una ventina di figli. La differenza tra me e altri è che io lo so. Quando ero piccola, mio nonno materno ci portava in viaggio, io e mio fratello, per formare la nostra mente. E come siamo franchi, ci ha portati ad Aachen, che voi chiamate Aquisgrana. E quando stavamo guardando la cattedrale, lui mi ha subito detto che è gotico fiammeggiante e dunque che non era ancora costruita all'epoca di Carlo Magno. E poi si doveva vedere la tomba di Carlo Magno, però il problema è che non c'era la tomba. Dunque da piccola già il mio nonno mi aveva dato dei dubbi sulla famosa storia di Carlo Magno ad Aachen. Insomma, quando sono arrivata molti anni dopo nel Maceratese, avevo già dubbi sulla storia ufficiale di Carlo Magno. In Belgio frequentavo gente come me. Avevo per esempio come amico il marchese di Trasny, che è importante per la nostra storia, perché è lui che mi ha fatto notare che Carlo Martello aveva una particolarità fisica strana, cioè soffriva di priapismo. È questa particolarità che mi ha permesso di identificare Carlo Martello su un bassorilievo a Sassoferrato nella chiesa di Santa Croce dei Conti. C'è una seconda particolarità in questo bassorilievo, è che Carlo Martello fa un gesto con la mano e c'è un bambino e un orso morto. Questa mano che va così vuol dire io ero questo bambino che ha ammazzato l'orso. E questa è una leggenda, cioè è la storia, che ritroviamo in Belgio a Anden, perché Carlo Martello è nato a Anden e quando era bambino ha ammazzato da solo un orso. Beh, vabbè, gli orsi europei non sono i grizzly, però lo stesso. E dunque queste due particolarità, il priapismo e l'orso morto, ci permette di identificare senza dubbio la rappresentazione di Carlo Martello a Santa Croce dei Conti. Io posso immaginare che Carlo Martello, che era un grande generale,
per il re merovingio Thierry, Carlo Martello, penso, arringava i suoi soldati prima delle battaglie e portava i suoi armi e nessun vestito, e dunque i suoi soldati lo guardavano così e li gasava, perché è chiaro che i soldati di un tizio così vincono le battaglie. In Belgio avevo anche un altro amico, il conte di Brie, capofamiglia, si chiamava Geoffroy. Brie è una piccola città del nord della Francia, vicino alla frontiera belga. Si deve sapere che Carlo Magno aveva nominato come conte di Toscana il conte di Brie e dunque Matilde di Canossa era contessa di Brie. Geoffroy tra le nostre varie lettere, mi ha scritto una mail raccontandomi una storia incredibile. Quando Matilde è morta, si è fatta tumulare a San Benedetto di Polirone, San Benedetto Po, vicino a Mantova, penso. Poi, durante i secoli, la Chiesa ha provato di dire che Matilde aveva lasciato tutti i suoi beni alla Chiesa. E per sostenere questa teoria, il Papa Urbano VIII ha provato di riportare le spoglie di Matilde a Roma, in Vaticano. Ha scritto all'abate di San Benedetto in Polirone per chiedere le spoglie di Matilde. La risposta è stata no. E il Papa ha scritto al conte di Brie, capofamiglia, e stessa risposta no. Allora, come mai le spoglie di Matilde di Canossa sono oggi in Vaticano, nella Basilica San Pietro? È semplice, hanno rubato le spoglie durante una notte. Vorrei insistere sul fatto che questi Brie e dunque conti di Toscana erano franchi. Io ho visto nell'appartamento di Geoffroy de Brie a Bruxelles, su una parete intera, l'albero genealogico dei Brie. Discendevano dei primi re merovingi e l'albero cominciava con Genebaud di Toxandrie, che era basato nel Limburgo belga. Poi questi merovingi, lui era il primo re belga, re franco conosciuto. Poi questi merovingi si sono stabiliti dopo nella città belga di Tournai e questo fatto è confermato dai ritrovamenti archeologici. Passiamo dall'altra parte della chiesa per vedere l'entrata. Andiamo. Qui siamo all'entrata della chiesa di San Claudio. Si vede che i materiali si sono ammucchiati durante i secoli perché la chiesa è più bassa. Qui sotto dovrebbe esserci un vano nel quale c'era la spoglia di Carlo Magno. Adesso non so che cosa è successo durante i secoli. Forse hanno voluto nasconderlo, l'hanno riempito di terra, chissà che. Comunque dovrebbe esserci qua questo vano che è stato ritrovato dall'imperatore Ottone I. Ottone ha fatto fare un buco e è sceso in questo vano e l'ha descritto e ha confermato che c'era la spoglia di Carlo Magno.
Dunque non si sa esattamente che cosa è successo, ma dovrebbe essere qua. Siamo sul davanti della chiesa San Claudio, sul terrazzo che è stato costruito da Ludovico il Pio per poter vedere il suo popolo e salutare. Io non so come sono arrivata nelle Marche e non so spiegarlo, ho seguito il mio istinto e sono qua. Mi sono spesso chiesto se ho seguito un tratturo, tra virgolette. Io ho fatto la domanda alla dottoressa Angela Schulz per sapere che cosa ne pensava. Le ho chiesto, ma tu pensi che i nostri geni hanno una memoria? Lei mi ha guardato e mi ha raccontato la storia di una renna che è scesa da sola dal circolo polare, che ha fatto un viaggio di migliaia di chilometri e che è venuta a morire in una grossa città tedesca. I scienziati mossi da questa storia hanno fatto una ricerca e si sono resi conto che questa renna ha seguito un tratturo che esisteva migliaia di anni fa e dunque è possibile che io abbia seguito il tratturo dei Franchi. Quando sono arrivata nelle Marche, incantata dal paesaggio, dalla profusione di testimoni della nostra storia e di siti archeologici, ho cominciato a visitare le chiese, i musei locali e a ricercare. Quando entravo in una chiesa, la prima cosa che facevo era cercare i piccoli libri scritti dai storici locali. Io ho subito notato varie cose strane. La prima cosa è che capivo abbastanza bene il maceratese perché assomiglia al vallone che parliamo in Belgio. Poi ci sono dei nomi di posti nelle Marche che sono dei cognomi in Belgio. Il primo che mi è saltato alla faccia è Raimondo, Castel Raimondo. Raimondo era il nome di certi antenati miei che possedeva il castello di Andois. Poi c'è San Marotto. Marot è il nome della nonna di uno dei miei zii. Quando si lascia Macerata a Sforzacosta e si prende la strada per Orbisaglia, si attraversa il Chienti, poi si risale dall'altra parte. Sul cucuzzolo lì c'era un'indicazione per Pinto, che non esiste più, e c'erano i rimasugli di un castello. Questo castello vedeva il palazzo di Carlo Magno da una parte e Orbisaglia dall'altra, dunque sicuramente faceva parte della cintura di sicurezza attorno al palazzo. Succede che mia nonna in Belgio si chiamava Contessa di Pinto. Poi mi sono presto imbattuta nelle ricerche di Don Carnevale. Spiegava con una mole enorme di prove che Carlo Magno non ha niente da che vedere con la Germania, che era nato e morto nella zona del Maceratese. E infatti in Germania non ci sono vere prove della presenza di Carlo Magno. Attorno ad Aachen, per esempio, dovrebbero esserci dei possedimenti che appartenevano a sua famiglia, a suoi parenti, a suoi discendenti. Non c'è niente. Mi sono messa a studiare le ricerche di Don Carnevale e ho fatto le mie proprie ricerche. Don Carnevale ha trovato delle fonti che sono completamente sconosciute ai storici normali, diciamo. Don Carnevale ha fatto tutte le sue ricerche da sé
era uno storico locale geniale, devo dirlo, e si è pubblicato i suoi libri da sé localmente. Il problema è che queste teorie, che sono sicuramente vere, non potevano andare oltre alla provincia di Macerata perché non aveva neanche un editore che poteva farlo conoscere in tutta l'Italia. A questo punto io ero convinta e ho deciso di provare di far arrivare questa teoria le scoperte di Don Carnevale nel mondo intero. Ho scritto un primo libro in francese sulle tracce di Carlo Magno nel paese delle orchidee nere. Poi ho scritto un secondo libro che riprende molte delle fonti di Carlo Magno. Questo libro in francese si chiama La Controstoria e è registrato alla Bibliothèque nationale de France e dunque è protetto per sempre. Dopo questo libro ho scritto direttamente in inglese un libro per un più grande pubblico che si chiama Carlo Magno, Charlemagne, The Dark Secret. E ho provato di fare un libro più leggibile per la gente che è meno abituata alla storia dell'Alto Medioevo. Ho incontrato una professoressa tedesca, Angela Schulze, che ha amato molto questo libro e ha deciso di farlo tradurre in tedesco e farlo pubblicare in Germania. E cosa fatta? Lei segue i sviluppi con le università tedesche. Il mio libro inglese è distribuito nelle università americane. Un gruppo di storici olandesi ha letto il mio libro francese La Controstoria e sono molto contenti, molto entusiasti, talmente entusiasti che mi hanno tradotto il libro in olandese e sta per uscire in olandese. Dunque io penso che stiamo arrivando, che un po' alla volta stiamo volgarizzando questa teoria e che io lo faccio anche per il popolo franco perché abbiamo il diritto di conoscere la nostra vera storia e il mondo ha il diritto di conoscere le bellezze di questa zona e la nostra storia dell'Alto Medioevo che è assolutamente fantastica.